Capito, impasto e leoni Ma dove siamo? Non arrenderti Puoi farcela, devi solo Libera l'altro Sì, mi Ecco l'incontro principale Dove cacchio siamo? Benvenuto alla penna, ragazzi Stronzo Mi dispiace Aia, porco Giuda Che pozzo si apra Avanti con i Grimm Avanti con i Grimm Non pensavo di essere Aromas che qui Martello Però, porte Questi Grimm non sono così affamati Altri Grimm E anche qualche sanguisuga No, è lanciamerda, no No Ho perso Ma dai Ma se state bruciando Come fate ad attaccare Ma tua madre Dai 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 Venite avanti Fatevi sotto Vi farà cazzo Con la crappa da sgabelle Che tanto non c'è dentro niente Dai, venite qui Forza Forza, dai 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 Si ammazza Brutti cani Ora sono veramente incazzato E quando mi arrabbio Sono dolori Dai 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 Forza Dai prossimo Lenky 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 HT Va bene Ho visto abbastanza Vieni qui Adesso la spacco anche a te Combatti bene Troppo bene Perché non ti riposi Mentre io penso a cosa fare con te O non provarci O non provarci O non provarci